Musica Maicon ancora per Snyder cerca il sinistro Wesley Snyder 1-0 Cassetti a destra Pucinic lo vede Ecco il pallone per Cassetti che va dentro Fabio Simplicio 1-1 Fuori per Menes Poi Morriello Giulio Cesar con due miracoli Ancora Giulio Cesar E poi via Gordo va il pallone Che partita che stiamo vedendo Con le due in area di rigore Vuole in destra e dopo nel sinistro Siamo E' due Due a uno Dentro per Pazzini Posizione regolare Pazzini in area di rigore Pallone per disso Caccio di rigore E rosso Forte e teso sul secondo pallone E' due Iago Mosta 4-1 Fatti i rossi Deviazione Milko Pucinic Pallone verso Loria Stacca Juan Palo Poi Loria Simone Loria 4-3 Ma che partita è Beppe? Sanetti Cambiasso Cambiasso 5-3 Il calcio d'angolo battuto da Totti Il colpo di testa di Juan E la Roma in vantaggio Al tredicesimo Può ripartire l'Inter In contropiade con Milito Il dribbling di Milito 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 Un tallare avversario Si ferma Milito Il destro di Milito Blocca a terra Stacca in bordo Borini Borini a tu per tu Con Giulio Cesare La finta di Borini Si ferma Borini Il destro di Borini E' il rattoppio della Roma Scatto di Borini Posizione regolare Borini Borini Affrontato da Lucio Borini E' il terzo gol della Roma La doppietta personale di Borini Al terzo minuto del secondo tempo Cerca il controllo Bojan Bojan al limite dell'area Circondato da avversario Ancora Bojan Il destro di Bojan Ed è un gran gol Il 4-0 della Roma Finisce qui La Roma batte l'Inter 4-0 Ballone per l'Ice Mara di rigore Il cross Giorgino Go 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 Il cross Il colpo di testa E' il gol Go No è Ranocchia Scusa Ranocchia Di testa Ranocchia Pura Ole Pass La generazione Ole Pass Inara di rigore Il sinistro Go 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 Cross arretrato Svaldo il gol Maledizione Su deviazione E segna sempre questo Incredibile Parti Miralè è mentira Go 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 Fernandez uno contro uno salta l'uomo Carica il sinistro, è gol, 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 è gol Regnupuri poi in un'occhia sbaglia l'appoggio, recupera Pjanic, arriva al limite dell'area Nainggolan carica adesso il tiro e il gol Pareggio alla Roma con un'azione in contropiede molto bella Ancora Podolski, dentro l'area di rigore, Icardi, prova a girarsi Mauro Icardi, alla fine ce la fa, all'ottantottesimo, 2-1 per l'Inter Grazie a tutti Il gol, pazzesco! Palla per Perisic, finale a Perisic! Occasione d'oro! Golamba da solo! Fino al fondo! Lo non è vero! L'ho fatto ancora! L'ho fatto ancora! Reggiano in gol an! Entro per Perisic, posizione regolare! Dentro per Riccardi! Che riapre la partita! 1-2 al San Siro! Perotti contro Andanovic! Va! Il bonito Perotti! E fa 3-1 per la Roma! Prezzo il secondo palo! Pallone centrale per Fazio, che non arriva! Poi si coordina! E protesce un palo perveroso! Cominciano l'agore! Pallone! Pallone! Poi! Pallone! Pusso! Ma in golondola! Pallone! Impedibile! e Guangesus Perisic ce li va sul sinistro la mette bassa e tesa indietro e balla di Kandini ancora doppietta 2-1 dall'Inter tra uno di Perisic va a cercare ancora il destro di Guangesus che piede debole traversone all'indietro e c'è 3-1 con Vesino Mattias Vesino Canziano si porta il pallone sul destro bello il cross attenzione colpo di testa fuori di Perisic attenzione Perisic mette a sedere un uomo Alisson salva Borca Valero l'altra conclusione ancora Alisson El Cerawi entra in area di rigore sono davanti al portiere la conclusione rete El Cerawi porta in vantaggio la Roma su un clamoroso errore della difesa la razzura la razzura la razzura Pauro dell'Inter, pallone del mucchio, Icardi, Alisson, miracolo! Recompetenza, rete! Pareggio dell'Inter, 1-1!